testa c'ho solo il Milan. Tifo la squadra migliore del mondo e non la cambio nemmeno per sogno. Tifo la squadra migliore del mondo e non la cambio nemmeno per sogno. Tifo la squadra migliore del mondo e non la cambio nemmeno per sogno. Buongiorno a tutti, buon martedì 26 maggio, amici del Milanologo, a tutti gli iscritti e a tutti quelli che magari lo faranno dopo questo video. Ieri vi ho anticipato delle notizie che avevo da darvi, perché non ve l'ho voluti dare nel mese, perché effettivamente non c'era niente di concreto, ma andiamo alle cose reali, alle cose concrete, ovvero alla guida tecnica del prossimo anno del Milan. Signori, volenti o nolenti, rassegnatevi e rassegniamoci. Io invece sono non rassegnato, ma fiducioso. Ma ci addentreremo in questo discorso. Il signor Rangnick, per chi non lo conosce, lo ripeto, Rangnick, prenderà il posto di Paolo Maldini. E visto che Boban è già stato allontanato, quindi mettiamoci bene il cuore in pace, perché Paolo Maldini l'anno prossimo non sarà tra le file della dirigenza rossonera, ci sarà un ripulisti generali, quindi c'è il rischio che anche Massara venga messo a rapporto, comunque magari sarà all'interno della dirigenza ma con un ruolo ancora più marginale di quello che abbiamo visto in questa stagione, quindi Rangnick non è una possibilità, Rangnick è una certezza. Il Milan ha già l'accordo con Rangnick. L'unica cosa che c'è da definire è che Rangnick cosa farà? Verrà a fare solo il dirigente o farà anche l'allenatore? Allora, ci sono due scuole di pensiero, perché in realtà le notizie che affiorano non sono molto chiare. Allora, per la verità, il progetto sarebbe Rangnick in panchina il primo anno e portare Nagelsmann, l'allenatore dell'Ipsia, non in questa stagione ma in quella successiva, quindi quella che sarà 2021-2022, salvo che succedano cose strane all'Ipsia e lui non ritenga finito il suo ciclo appunto al Red Bull Lipsia. Ma la cosa più probabile è che se Rangnick non finisca poi a fare l'allenatore, perché ancora non si è capito bene se lui ha voglia di rimettersi in gioco o rimettersi da tutto e fare le cose di campo, avrà sicuramente le ingerenze in campo anche da parte dirigenziale, ma la voglia magari di soffrire, di fare l'allenamento e tante altre cose non si sa. In quel caso arriverebbe non un nuovo allenatore, ma il Milan confermerebbe Stefano Pioli per la stagione di transizione che porterebbe appunto Rangnick fino a Nagelsmann l'anno successivo. Queste sono le cose reali come stanno. È impossibile che possano arrivare altri top allenatori come possono essere Allegri, Spalletti, perché vorrebbero giustamente delle garanzie contrattuali di più stagioni. Il Milan, se vuole fare il progetto Nagelsmann, che lo faccia nella prossima o tra 2 stagioni, praticamente verrà fatto, ma non può ovviamente andare su un progetto pluriennale con un altro allenatore, quindi in quel caso si terrebbe Stefano Pioli, che ha già dimostrato comunque di ascoltare bene i consigli da fuori, perché ricordiamoci, Pioli è arrivato come traghettatore, come ultima scelta, perché è stato l'ultimo della fila degli allenatori quando è stato esonerato Giampaolo, si dava tutto per fatto per Spalletti e lui è venuto lo stesso in punta di piedi. Ha ascoltato molto i consigli di Zlatan Ibrahimovic quando gli ha detto no, Suso va fuori, Suso lo vendiamo e passiamo dal 4-3 al 4-2-3-1, 4-3-1-2, chiamatelo come lo volete, comunque finiamo la nostra Suso dipendenza, grazie a Dio, lo mandiamo a Siviglia. Quindi Pioli ha dimostrato di stare a ascoltare anche gli altri, di non voler fare la prima donna. Quindi questo scenario possibile l'anno prossimo, ovvero Rangnick in dirigenza praticamente a ribaltare completamente l'asset del Milan dirigenziale, e Pioli che potrebbe essere confermato come traghettatore, almeno che Nagelsmann non ci sorprenda e venga direttamente il primo anno, ma onestamente la vedo abbastanza difficile. Amici del canale, io vi ringrazio per essere sempre con me a vedere i video, non a sollevarmi con i vostri like, ma a incoraggiarmi con i vostri like. Anche gli unlike a volte mi incoraggiano, perché sai, le critiche alla fine fanno bene soprattutto se sono costruttive. Comunque mi raccomando, mettete like, iscrivetevi al canale e ci vediamo alla prossima.